E questa è la canzone di Tonino l'obbediente. Tanto bravo però, di sua testa non fa niente. Se gli dicono cammina, lui balza in piedi e va. Se gli dicono alt, si ferma e fermo sta. Guardate, si è fermato. E ora che fa? Riposa. Ora aspetta che qualcuno gli comandi qualcosa. Se nessuno gli comanda, non sa che fare e che dire. Se non gli dicono dormi, non riesce neanche a dormire. È colpa di un dottore. Anche lui, bello stolto. Invece delle tonsille, sapete che gli ha tolto? Gli ha tolto il verbo volere, con la magra scusa che l'erba voglio non cresce nemmeno nell'orto del re. Ora, attenzione, faremo un piccolo esperimento. Tonino, per piacere, avvicinati un momento. Obbedisci a questi signori. Buttati giù dal tetto. Visto? Ma presto correte e salvate quel poveretto. Senza dire buongiorno, stava per fare un tuffo. Per fortuna sono qua io. Per i capelli lo acciuffo. Ah, Tonino, Tonino, quando la vuoi capire? Che bisogna pensare prima di obbedire?